Il libro del Coelet. Parole di Coelet, figlio di Davide, re di Gerusalemme. O vanità immensa, ha detto Coelet, o vanità immensa, tutto è vanità. Che vantaggio viene all'uomo da tutta la fatica in cui si affatica sotto il sole? Una generazione va e una generazione viene, eppure la terra sta sempre ferma. Il sole sorge, il sole tramonta e si affretta al suo luogo. Va verso sud e gira verso nord il vento. Il vento nel suo cammino non fa che girare, ritorna sempre sulle sue spire. Tutti i fiumi scorrono verso il mare e il mare non si empie mai. Sempre i fiumi tornano a fluire verso il luogo dove vanno scorrendo. Ogni discorso resta a mezzo, che l'uomo non riesce a concluderlo. L'occhio non si sazia di ciò che vede, né l'orecchio si riempie di ciò che ode. Ciò che è stato è ciò che sarà. Ciò che è stato fatto è ciò che si farà. Niente di nuovo sotto il sole. Qualche volta si sente dire: «Ecco, questa è una cosa nuova». Ma questa fu già nei secoli che furono prima di noi. Non c'è ricordo degli antichi e non ci sarà neppure dei posteri presso coloro che verranno dopo di loro. Io, Coelet, sono stato re di Israele in Gerusalemme. Mi sono dato a cercare e a riflettere per mezzo della sapienza su tutto ciò che avviene sotto il cielo. È una brutta occupazione questa che Dio ha dato agli uomini perché vi si occupino. Così ho osservato tutte le opere che si fanno sotto il sole e ho concluso che tutto è vanità e occupazione senza senso. Ciò che è storto non si può raddrizzare, né ciò che manca si può contare. Feci fra me queste riflessioni. Ecco, sono diventato più grande e più sapiente di quanti hanno regnato prima di me in Gerusalemme. La mia mente ha acquistato molta sapienza e scienza. Ma dopo essermi dato alla ricerca della sapienza e della scienza, della follia e della stoltezza, sono arrivato alla conclusione che anche questa è un'occupazione assurda, perché dove c'è molta sapienza, c'è molta tristezza. Se si aumenta la scienza, si aumenta il dolore. Dissi allora a me stesso: «Su via, ti voglio far fare la prova dell'allegria. Prova i piaceri». Ma mi accorsi che anche questa era vanità. Al riso, infatti, dissi: «Stolto». E all'allegria: «A che serve?». Decisi ancora di darmi al vino in questa mia ricerca della sapienza e di far mia tutta la follia finché non avessi capito quale bene ci sia per gli uomini, un bene che essi possano realizzare nei giorni contati della loro vita. Feci grandi lavori, mi costruii case e mi piantai vigne, mi feci giardini e parchi piantandovi alberi fruttiferi di ogni specie. Mi costruì cisterne piene d'acqua per poter irrigare tutti quegli alberi. Mi comprai schiavi e schiave. Ebbi servi nati in casa e possedetti più armenti e greggi di quanti furono prima di me in Gerusalemme. Ammassai anche argento, oro e tesori di re e di province. Mi procurai cantori e cantatrici e delizia dell'uomo, principesse in gran numero. Così divenni più grande e più potente di quanti furono in Gerusalemme prima di me,
e avevo sempre ben salda la mia sapienza. Tutto quanto i miei occhi chiedevano non l'ho negato loro. Non ho rifiutato al mio cuore nessun piacere. Il fatto che il mio cuore fosse contento di ogni mia fatica, questo era il solo guadagno che mi veniva d'ogni mia fatica. Mi volsi a considerare tutte le opere che le mie mani avevano fatto e la fatica che avevo durato a compierle, e mi convinsi che tutto è vanità e agire senza senso, e che non c'è vantaggio sotto il sole. Mi volsi a indagare sulla sapienza e sulla scienza, sulla follia e sulla stoltezza, pensando: che cosa farà l'uomo che mi succederà? Farà ciò che è già stato fatto. Mi resi conto che la sapienza è superiore alla stoltezza quanto la luce alle tenebre. Il sapiente ha gli occhi in testa e lo stolto cammina nelle tenebre. Ma subito notai che la stessa sorte tocca ad entrambi. Pensai fra me: toccherà anche a me la stessa sorte dello stolto, e a che pro allora sono diventato tanto sapiente? Così conclusi fra me che anche questo è un'assurdità. Infatti la memoria del sapiente scompare come quella dello stolto, per sempre. Ben presto tutto è dimenticato. E come muore anche il sapiente insieme allo stolto? Presi in odio la vita, perché per me era male tutto ciò che si fa sotto il sole. Tutto è vanità e agire senza senso. Ho preso a odiare tutta la fatica che duro sotto il sole, perché devo lasciar tutto all'uomo che mi succederà. E chissà se sarà sapiente o stolto, ma è certo che sarà suo tutto ciò che ho fatto con la mia fatica e con la mia sapienza sotto il sole. Anche questo è vanità. Allora la disperazione ha invaso il mio cuore, pensando a tutta la fatica che ho durato sotto il sole, perché c'è un uomo che si è affaticato con sapienza, con scienza e con impegno, e deve lasciare ciò che è suo a un altro che non ci ha messo nessuna fatica. Anche questo è vanità e male grande. Infatti, che cosa rimane all'uomo in tutta la sua fatica e nell'affanno del suo cuore nel quale si è affaticato sotto il sole? Per tutti i giorni della sua vita il suo lavoro è dolore e tristezza. Il suo cuore non riposa nemmeno di notte. Anche questo è vanità. Non c'è cosa buona per l'uomo se non mangiare e bere e godere il successo delle proprie fatiche. E ho anche capito che questo viene dalla mano di Dio. Chi, infatti, può mangiare e godere senza di Lui? All'uomo che gli è gradito concede sapienza, scienza e gioia, e al peccatore dà l'affanno di raccogliere e ammucchiare per poi lasciare tutto a chi è gradito a Dio. Anche questo è vanità e occupazione senza senso. Per tutto c'è il suo momento, un tempo per ogni cosa sotto il cielo. Tempo di nascere, tempo di morire, tempo di piantare, tempo di sradicare, tempo di uccidere, tempo di curare, tempo di demolire, tempo di costruire, tempo di piangere, tempo di ridere, tempo di lutto, tempo di allegria, tempo di gettare, tempo di raccogliere, tempo di abbracciare, tempo di allontanarsi, tempo di guadagnare, tempo di perdere, tempo di conservare, tempo di gettare, tempo di stracciare, tempo di cucire, tempo di tacere, tempo di parlare, tempo di amare, tempo di odiare, tempo di guerra, tempo di pace.
E che vantaggio viene all'uomo da tutto ciò che fa con fatica? Ho osservato l'occupazione che Dio ha dato agli uomini perché vi si affatichino. Tutto ciò che egli ha fatto è bello nel suo tempo. Egli ha posto nell'uomo anche una certa visione d'insieme, senza però che gli riesca di afferrare da capo a fondo l'opera fatta da Dio. Così ho capito che per l'uomo non c'è alcun bene se non starsene allegro e godersi la vita. E ho capito anche che il fatto che l'uomo mangi e beva e che abbia successo nella sua fatica, anche questo è dono di Dio. Ho capito che tutto ciò che Dio fa è per sempre, senza che vi si possa aggiungere o togliere niente. Dio ha fatto così per essere temuto. Ciò che già è stato è, ciò che sarà già fu. Dio riporta sempre ciò che è scomparso. Un'altra cosa ho visto sotto il sole. Al posto del diritto c'è l'iniquità. Al posto della giustizia c'è l'iniquità. Ne ho concluso che il giusto e l'empio sono sotto il giudizio di Dio, perché c'è un tempo per ogni cosa e un giudizio per ogni azione. Ho pensato fra me a proposito degli uomini. Dio fa questo per provarli e per mostrare che essi, per sé, non sono che bestie. Infatti la sorte degli uomini è la stessa che quella degli animali. Come muoiono questi, così muoiono quelli. Gli uni e gli altri hanno uno stesso soffio vitale, senza che l'uomo abbia nulla in più rispetto all'animale. Gli uni e gli altri sono vento vano. Gli uni e gli altri vanno verso lo stesso luogo. Gli uni e gli altri vengono dalla polvere. Gli uni e gli altri tornano alla polvere. Chi lo sa se lo spirito vitale dell'uomo sale in alto e se quello dell'animale scende sotterra? Così ho compreso che non c'è alcun bene per l'uomo se non che egli goda di quello che fa, perché solo questo gli è concesso. Nessuno, infatti, lo porterà a vedere ciò che accadrà dopo di lui. Ho poi esaminato tutti i soprusi che si fanno sotto il sole. Ho considerato il pianto degli oppressi e ho visto che nessuno li consola. Dalla mano dei loro oppressori non esce che violenza. Nessuno li consola. Allora ho detto: beati i morti che già sono morti, più dei vivi che ancora son vivi. Ma meglio ancora di tutti e due chi ancora non è nato, che ancora non ha visto tutto il male che si fa sotto il sole. Ho visto anche che tutta la fatica e tutto l'impegno che l'uomo mette nelle sue opere non è che gelosia reciproca. Anche questo è vanità e occupazione senza senso. Lo stolto tiene le mani in mano e sciupa la sua vita. Val più un pugnello con riposo che due pugnelli con fatica. Attività senza senso. E così ancora una volta ho visto la vanità sotto il sole. C'è un uomo che non ha nessuno, né un figlio né un fratello, eppure la sua fatica non conosce limiti, né smette mai di sognare nuove ricchezze. E per chi si affatica e si priva di star bene, anche questo è vanità e una brutta occupazione. Due stanno meglio di uno, perché hanno una buona ricompensa per la loro fatica. Se infatti uno cade, può essere rialzato dal compagno. Guai a chi è solo, se cade e non c'è chi lo rialzi. Anche se si va a letto, in due ci si può scaldare. Ma chi è solo, come fa a scaldarsi? E se uno è aggredito, in due possono resistere. Non si spezza facilmente una fune a più capi. Meglio un giovane di bassa origine ma sapiente che un re vecchio ma stolto che non sappia più usare la propria mente. Quello è uscito dalla prigione per salire sul trono,
pur essendo nato quando quell'altro regnava. Ho visto allora tutta la gente che vive sotto il sole schierarsi dalla parte del giovane che va a mettersi nel posto dell'altro. Era innumerevole tutta la gente che lo seguiva. Eppure quelli che verranno dopo non saranno contenti di lui. Anche questo è vanità e occupazione senza senso. Quando ti rechi al tempio, sta bene attento a come ci vai. È meglio accostarsi al tempio con l'animo disposto all'ubbidienza che offrire sacrifici come fanno gli stolti, per quanto non sappiano di far male. Quando parli davanti a Dio, non avere fretta con la tua bocca e non essere precipitoso, perché Dio sta in cielo e tu sulla terra. Per questo siano poche le tue parole. Infatti, quando ci si dà troppo da fare, nascono i sogni. Quando si parla troppo, viene il discorso stolto. Perciò, quando fai un voto a Dio, non tardare a scioglierlo, perché egli non è benevolo con gli stolti. Il voto che fai, compilo. Meglio non fare voti che farli e non scioglierli. Non permettere alla tua lingua di farti peccare e non dire mai davanti al rappresentante di Dio che si trattava di una promessa fatta a cuor leggero. Che Dio non si abbia ad adirare per quello che hai detto e non distrugga ciò che hai realizzato col tuo lavoro. Quando si moltiplicano i sogni e le cose senza senso, lì abbondano le parole, ma tu temi Dio. Se vedi nello Stato l'oppressione del povero, il diritto e la giustizia conculcati, non ti stupire della cosa, perché un funzionario è sopra un altro funzionario e lo sorveglia, e sopra tutti e due vi sono altri funzionari ancora. Il vantaggio del paese viene visto nel suo insieme e il re è servito in funzione del paese. Chi ama il danaro non si sazia di danaro. Chi è attaccato alle ricchezze non trova entrata sufficiente. Anche questo è vanità. Quando le ricchezze aumentano, crescono anche quelli che le divorano. E che vantaggio ne ha il proprietario se non quello di sapere di essere ricco? Il sonno di chi lavora è dolce, sia che mangi poco, sia che mangi molto, mentre la sazietà del ricco non gli permette di dormire. Un altro brutto guaio ho visto sotto il sole. Una ricchezza che il proprietario sa conservare, ma a suo danno. Quel patrimonio è andato in rovina per un cattivo affare e nelle mani del figlio che aveva generato non è restato nulla. Nudo come è uscito dal ventre di sua madre, così se ne tornerà come è venuto, senza aver ricavato nulla dalle sue fatiche da portare con sé. Anche questo è un brutto guaio. Come uno è venuto, così se ne va. E che vantaggio gli resta dall'aver faticato per nulla? E in più ha vissuto tutti i suoi giorni nella tenebra, si è annoiato molto, ha avuto guai e arrabbiature. Ecco in che ho capito che consiste il bene dell'uomo. Consiste nel mangiare, nel bere e nel vedere il successo di tutta la fatica con cui egli si affatica sotto il sole nei giorni contati della sua vita che Dio gli ha concesso. Che questo è ciò che gli tocca. E c'è anche questo da dire, che se Dio concede all'uomo ricchezze abbondanti di poterne godere, prenderne la propria parte e godere della propria fatica, questo è dono di Dio. Così l'uomo non pensa troppo alla sua vita che passa, perché Dio lo tiene occupato con la gioia del suo cuore. C'è un altro male che ho visto sotto il sole e che grave pesa sull'uomo. È il caso di quello cui Dio concede ricchezze in abbondanza e onori, senza che gli manchi nulla di tutto ciò che può desiderare, ma al quale Dio non ha concesso di poter godere dei suoi beni perché se li gode un uomo estraneo.
Questo è vanità e un brutto guaio. Anche se quest'uomo generasse 100 figli, vivesse molti anni e grande fosse il numero dei giorni della sua vita, se egli non trova soddisfazione nei beni che possiede e per di più non ha nemmeno una tomba, io dico più fortunato di lui l'aborto, perché viene nella nebbia e se ne va nella tenebra. Di tenebra è coperto il suo essere. Per quanto non abbia visto né conosciuto il sole, tuttavia la sua sorte resta sempre migliore dell'altra. E se anche potesse vivere 2 volte 1000 anni, senza però poter godere dei beni, non va a finire nello stesso luogo dell'aborto? Tutta la fatica dell'uomo è per la sua bocca, eppure il suo desiderio non si sazia mai. E allora che vantaggio ha il sapiente sullo stolto? Che serve al poveraccio sapersi destreggiare nella vita? Meglio vedere con gli occhi che vagare con la fantasia. Anche questo è vanità e occupazione senza senso. Ciò che è già ha avuto la sua sorte. Che cosa è ogni individuo già è stato conosciuto. Egli non può contendere con chi è più forte di lui. Infatti, moltiplicando le parole, si ottiene solo di aumentare la vanità. E l'uomo, che vantaggio ne trae? Chissà che cosa è bene per l'uomo nella sua vita, nei giorni contati della sua vita vana, che l'uomo passa come un'ombra. Chi dirà all'uomo che cosa avverrà in futuro sotto il sole? Meglio un buon nome che un buon profumo, e il giorno della morte che quello della nascita. Meglio andare in una casa dove si fa cordoglio che in una casa dove si fa baldoria, perché è questa la fine di tutti gli uomini e il vivo così ci riflette. Meglio la tristezza del riso, perché davanti a un volto triste il cuore si fa migliore. Il pensiero del sapiente è rivolto alla casa in cordoglio, il pensiero dello stolto alla casa in allegria. Meglio ascoltare il rimprovero del sapiente piuttosto che l'adulazione degli stolti, perché come lo scoppiettio degli sterpi sotto la pentola, così è il riso dello stolto. Ma anche questo è vanità, perché l'oppressione può rendere stolto il sapiente e un donativo può corrompere il cuore. Meglio la fine di una cosa che il suo inizio. Meglio la longanimità che la superbia. Non essere facile ad irritarti nell'intimo, perché l'irritazione ha sede nel seno degli stolti. Non ti domandare com'è che il tempo passato è migliore di quello di oggi, perché questo problema non viene da saggezza. È bene avere oltre alla sapienza un patrimonio. È un vantaggio per quelli che vedono il sole, perché si vive all'ombra della sapienza. Si vive all'ombra del danaro, ma vale di più il sapere, perché la sapienza fa vivere chi la possiede. Cerca di capire l'opera di Dio, perché nessuno può raddrizzare ciò che egli ha fatto curvo. Nei giorni felici sii lieto, nei giorni del dolore rifletti. Gli uni come gli altri vengono per volere di Dio, perché l'uomo non possa sapere mai nulla del proprio futuro. Tutto ho veduto nei giorni miei vani. C'è il giusto che perisce nonostante la sua giustizia e l'empio che vive a lungo nonostante la sua malvagità. Cerca perciò di non essere né troppo giusto né troppo saggio se non vuoi perire.
ma non essere nemmeno troppo cattivo né troppo stolto, se non vuoi perire prima del tuo tempo. È bene che tu stia attaccata a una cosa, ma che tu non ti discosti nemmeno dall'altra. Quel che conta è che tu tema Dio e riuscirai in entrambe le cose. La sapienza rappresenta per il saggio una forza maggiore di quella di 10 potenti in una città, per quanto sulla terra non ci sia nessun uomo che sia giusto che faccia il bene senza peccare. Inoltre, non prestare attenzione a tutte le parole che si dicono, perché non ti capiti di sentire il tuo servo parlar male di te, che la tua coscienza sa che anche tu, molte volte, hai parlato male degli altri. Poiché è con la sapienza che avevo fatte tutte queste considerazioni, decisi di diventare sapiente. Ma la sapienza era lontana da me. Lontano è il reale ed estremamente profondo. Nessuno ne verrà a capo. Allora mi detti a riflettere nel mio cuore per cercare la sapienza e l'interpretazione delle cose, facendo esperienza del male, dell'insipienza, della stoltezza e della follia. E questo ho trovato, che la donna è più amara della morte, perché essa è un laccio, il suo cuore è una rete e catene le sue braccia. Chi è gradito a Dio ne può scampare, ma il peccatore ci resta preso. Un uomo su 1000 ho trovato, ma una donna fra tutte non ho trovato. Ecco, questo è ciò che ho trovato, ha detto Coelet, nel cercare la ragione di tutto, cosa per cosa. Quello che cerco non l'ho trovato, ma questo ho trovato. Dio ha fatto l'uomo semplice. È lui che va in cerca di tanti e tanti perché. Chi è come il sapiente? Chi conosce l'interpretazione delle cose? La sapienza dell'uomo illumina il suo volto, mentre l'ira lo sfigura. Obbedisci alla parola del re, specialmente per il giuramento fatto a Dio. Non allontanarti in fretta dal suo cospetto. Non persistere in una opinione che a lui non piaccia, perché egli può fare tutto ciò che vuole. Infatti la parola del re è sovrana. E chi gli può chiedere che cosa fai? Ma chi sta agli ordini non incappa in alcun guaio. La mente del sapiente sa che c'è tempo e giudizio, perché per ogni cosa c'è tempo e giudizio, per quanto un male gravi sull'uomo. Non si sa quale sarà il futuro. Chi può dire, infatti, come andranno le cose? Nessuno è capace di dominare il suo spirito vitale. Il giorno della morte è fuori del nostro dominio. Nella battaglia della vita nessuno scampa, nemmeno il male salva chi lo commette. Tutto questo ho visto e ho riflettuto su ogni cosa che si fa sotto il sole quando un uomo domina su un altro uomo per fargli del male. E così ho visto malvagi portati al sepolcro. Procedevano dal luogo santo sicuri di sé. Erano dimenticati nella città in cui si comportavano così. Anche questo è vanità, perché non si fa subito giudizio dell'opera del malvagio. Così il cuore dell'uomo è pronto a fare il male, perché il peccatore fa il male 100 volte e allunga la sua vita. Così ho capito anche questo, che avrà bene chi teme Dio proprio perché lo teme, e che non va bene al malvagio e non può allungare la sua vita come un'ombra perché egli non teme Dio. E c'è ancora un'altra vanità che capita sulla terra. Ci sono giusti ai quali capita secondo la condotta dei malvagi, e ci sono malvagi ai quali capita secondo la condotta dei giusti. Ho pensato che anche questo è vanità. E allora ho esaltato l'allegria, perché per l'uomo non c'è altro bene sotto il sole se non mangiare, bere e stare allegro.
È questa la sola cosa che gli faccia buona compagnia nella sua fatica, nei giorni contati di sua vita che Dio gli ha dato sotto il sole. E come mi son dato a riflettere sulla sapienza e a considerare il lavoro che si fa sulla terra, per cui l'uomo non vede riposo né di giorno né di notte, ho considerato l'insieme dell'opera di Dio, rendendomi conto che l'uomo non può arrivare a scoprire tutto quello che avviene sotto il sole, perché non trova niente per quanto si affatichi a cercare. E anche se il sapiente dice di sapere, il sapiente non trova nulla. Ho riflettuto su tutto ciò e sono arrivato alla conclusione che i giusti, i sapienti e le loro azioni sono nelle mani di Dio. Gli uomini non conoscono nemmeno l'amore e l'odio, per quanto tutto si svolga davanti a loro. Una stessa è la sorte che tocca a tutti, al giusto e all'empio, al buono e al cattivo, al puro e all'impuro, a chi sacrifica e a chi non sacrifica. Come il buono, così il peccatore. Come chi giura, così chi teme di giurare. Questo male investe tutto ciò che si fa sotto il sole. La stessa sorte tocca a tutti, e per di più il cuore dell'uomo è pieno di male. La follia è nel suo cuore durante la vita e dopo, via nel soggiorno dei morti. Finché uno è vivo, c'è speranza, perché sta meglio un cane vivo che un leone morto. Infatti i vivi sanno che devono morire, ma i morti non sanno nulla. Per loro non c'è più guadagno, il loro ricordo è andato nell'oblio. Il loro amore, il loro odio, la loro ambizione, tutto ormai è scomparso. Non hanno ormai più parte alcuna con il mondo, con tutto ciò che si fa sotto il sole. E allora via, mangia nella gioia il tuo pane e bevi di buon animo il tuo vino, che con questo Dio ti è già stato benigno. In ogni tempo siano candide le tue vesti, né manchi l'olio sopra il tuo capo. Godi la vita con la donna che ami giorno per giorno, durante la vita vana che ti è stata data sotto il sole, che questo è ciò che solo ti spetta nella vita e in tutta la fatica nella quale ti affatichi sotto il sole. Tutto ciò che fai, fallo finché hai forza, perché non c'è né azione, né pensiero, né scienza né sapienza nello Sheol dove tu stai andando. Ho scoperto un'altra cosa sotto il sole. La corsa non la vince chi è veloce, né la battaglia la vincono i più forti. Non è ai sapienti che tocca il pane, né agli abili le ricchezze, e neanche agli accorti il favore, perché a tutti tocca secondo il tempo e il caso. E per di più, l'uomo non conosce il giorno della sua morte. È come i pesci che si acchiappano con una mala rete, è come gli uccelli che si acchiappano col laccio. Allo stesso modo è acchiappato anche l'uomo in un malo giorno che gli piomba addosso all'improvviso. Ho visto anche quest'altro esempio di sapienza sotto il sole e per me ha molto valore. C'era una piccola città con pochi abitanti e un grande re venne contro di essa. L'assediò e costruì contro di essa grandi fortificazioni. In essa si trovò un uomo di umile origine ma sapiente, che con la sua sapienza salvò la città. Eppure nessuno ha più ricordato quell'uomo umile. Ho concluso allora che la sapienza vale più della forza, ma che la sapienza dell'umile è disprezzata e le sue parole non sono ascoltate. Le parole dei sapienti pronunciate con calma si capiscono meglio degli urli di un potente che parla in mezzo agli stolti. Vale più la sapienza
degli strumenti da guerra, ma un solo sbaglio può far perire un gran bene. Una mosca morta manda a male tutto un vasetto di unguento. Un po' di stoltezza ha più peso della sapienza e della gloria. Il sapiente ha il cuore alla sua destra, lo stolto alla sua sinistra. Anche per strada, mentre cammina, lo stolto non ha cervello e intanto pensa di tutti che sono stolti. Se l'ira di un potente ti assale, non abbandonare il tuo posto, perché la mansuetudine pone rimedio a errori anche grandi. Un altro male ho visto sotto il sole: il comportamento avventato di chi comanda. Lo stolto è stato posto a coprire alte cariche e i potenti giacciono nelle più umili posizioni. Ho visto servi a cavallo e principi camminare a piedi come servi. Chi scava una fossa ci può cadere e chi demolisce un muro può essere morso da una serpe. Chi trasporta pietre si può ferire e chi taglia la legna si può far male. Se il ferro si ottunde e non gli si fa di nuovo il filo, si deve aumentare lo sforzo. Il vantaggio di chi si impegna è la sapienza. Se un serpente non incantato morde l'incantatore, per questo non c'è guadagno. Le parole che escono dalla bocca del sapiente gli portano favore, ma quelle che escono dalle labbra dello stolto lo mandano in rovina. Se l'inizio dei suoi discorsi è stoltezza, la fine di ciò che dice è mala follia. Lo stolto moltiplica le parole, per quanto l'uomo non sappia che cosa avverrà, perché nessuno gli può dire che cosa avverrà in futuro. La fatica dello stolto lo spossa, perché non sa andare in città. Guai a te, o terra governata da un re che è un ragazzo e cui grandi pranzano al mattino. Felice te, o terra governata da un re nobile e i cui grandi mangiano quando è il momento. Per la pigrizia delle mani crolla il soffitto e per la loro inerzia pioverà in casa. Per divertirsi mangiano e il vino rallegra la vita. Il danaro poi provvede a tutto. Non parlar male del re nemmeno nella tua mente e non parlar male del potente nemmeno nella tua stanza da letto, perché un uccello dell'aria riferirà le tue parole e un signore delle ali dirà i tuoi discorsi. Getta il tuo pane sulla superficie dell'acqua, che col passare dei giorni lo ritroverai. Metti a parte dei tuoi beni 7 o anche 8, perché non sai quali guai ti capiteranno sulla terra. Quando le nubi sono piene, rovesciano la pioggia sulla terra. E se un albero cade, a sud o a nord che cada, là dove cade resta. Chi bada al vento non semina, e chi sta a guardare le nuvole non miete. Come tu non sai per quale via lo spirito vitale si fa ossa nel seno della donna incinta, così tu non conosci l'opera di Dio che fa tutto. Getta il tuo seme al mattino e a sera non dar requie alla tua mano, perché tu non sai quale seme verrà, se questo o quello, o se forse non verranno tutti e due. Dolce è la luce e bello è per l'occhio guardare il sole. Se un uomo vive anche per molti anni, tutti cerchi di goderseli, pensando ai giorni della tenebra che saranno molti. Tutto ciò che capita all'uomo è vanità. Sii allegro, o giovane, nella tua adolescenza, e nei giorni della tua giovinezza sia nella gioia il tuo cuore. Fa tutto ciò che desideri e che i tuoi occhi vagheggiano, ma tieni presente
che su tutto questo ti giudica Iddio. Tieni sgombro il tuo cuore dalla malinconia e tieni lontano il dolore da te, perché giovinezza e adolescenza sono un soffio. Pensa al tuo Creatore nei giorni della tua giovinezza, prima che vengano i giorni brutti e che ti capitino anni dei quali tu dica che non ti piacciono. Prima che si ottenebrino il sole e la luce, la luna e le stelle, prima che tornino le nubi dopo il temporale, nei giorni in cui vacilleranno i guardiani di casa, si curveranno gli uomini robusti, smetteranno il lavoro quelle che macinano perché fatte poche, caleranno le tenebre su quelle che guardano attraverso le finestre, si chiuderanno i battenti che danno sulla via. Quando si abbasserà il rumore della mola, languirà il gorgheggio dell'uccello e scompariranno tutte le figlie del canto, allora si avrà paura delle salite e degli spauracchi della strada. Quando fiorirà il mandorlo, si muoverà lenta la locusta, sarà messo da parte il cappero, perché l'uomo se ne va alla sua dimora eterna, mentre i lamentatori alzano le loro grida nella via. Prima che si tronchi il filo d'argento, si rompa la sfera d'oro, si frantumi la brocca sulla fonte, si spacchi la carrucola per finire nel pozzo. Allora la polvere torna alla terra da dove è venuta e il soffio vitale torna a Dio che lo ha dato. O vanità immensa, ha detto Coelet, tutto è vanità. Coelet, oltre ad essere sapiente lui, insegnò anche la scienza al popolo. Ascoltò, meditò, scrisse molte massime. Coelet si studiò di trovare parole piacevoli e scrisse la verità onestamente. Le parole dei sapienti sono come pungoli, come chiodi ben piantati sono le raccolte delle loro sentenze. Le une e le altre vengono dallo stesso pastore. Da ciò che va al di là di questo punto, figlio mio, sta in guardia. Scrivere molti libri non si finirebbe mai, e il molto studio logora l'uomo. Fine del discorso. Si è già sentito tutto. Temi Dio e osserva i suoi comandamenti, perché l'uomo è tutto qui. Dio giudica ogni azione, anche ciò che è nascosto, sia buono che cattivo.